Un piccolo bruco decise un giorno di scalare un'altissima montagna. Mentre passeggiava verso il monte coperto di neve, incontrò un grillo che passava di lì. Cri-cri, dove vai? Gli chiese il grillo. Il bruco rispose: ieri notte ho fatto un sogno, ho sognato di essere in cima a quella montagna laggiù e di poter guardare tutta la valle ai miei piedi e cosa c'è al di là del monte. Il panorama era davvero stupendo, quindi ho deciso di scalare la montagna. A quelle parole il grillo si fece una grande risata. Ah ah ah, tu un piccolo bruchetto vorresti scalare una montagna così alta? Devi essere pazzo! Il bruco però non si fece scoraggiare da quelle risate e continuò con la sua strada. Dopo un po' incontrò una coccinella. Dove vai, bruchetto? Gli chiese. Il bruco rispose: di notte ho fatto un sogno, ho sognato di essere in cima a quella montagna laggiù e di poter guardare tutta la valle ai miei piedi e cosa c'è al di là del monte. Il panorama era bellissimo, quindi ho deciso di scalare la montagna. La coccinella sgranò gli occhi stupita. Ma sei solo un minuscolo bruco, non ce la farai mai, per te anche un sassolino sembra una montagna. Una pozzanghera è come il mare. E così. Oltre fermati, disse la volpe. Come pensi di andare? Hai visto quanto cammino? L'ape, lascia perdere, te lo consiglio. La montagna è così lontana e tu sei così piccolo. Seguiva. Topolino. Non arriverai mai lassù. Così piccoli non c'è speranza. Non perdere il tuo tempo inutilmente, sei solo un bruco, disse. E andò. Il bruco continuò a camminare, senza mai arrendersi e senza ascoltare gli altri animali. Dentro di sé sapeva che poteva farcela. A un certo punto era stanchissimo e decise di fermarsi a riposare. Entrò in una piccola caverna, una piccola città, si addormentò. Il sole del mattino forse saliva in cielo. Le ore passavano, ma il bruco non usciva dalla sua. Tutti i maletti erano preoccupati. Ha voluto provare un'impresa troppo grande per lui e la stanchezza l'ha ucciso. Ma qualche giorno dopo, all'improvviso, dalla caverna iniziarono a provenire dei rumori. Il bozzolo del bruco si disse, come per magia, che una bellissima palla uscì dalla caverna. Era stupenda, si chiamava Liauta e volava alto nel cielo azzurro. Il bruco si era trasformato in una farfalla con le sue ali variopinte. In un attimo arrivò sopra la montagna, in men che non si dica. E c'era un panorama mozzafiato che lo ripagò di tutti gli sforzi. Gli animali non potevano crederci e la salutavano da lontano. Ciao, bellissima farfalla, fai il buon viaggio. Ciao, animaletti. La farfalla arrivò sulla montagna. Ma era bellissimo da togliere il fiato. Wow, how beautiful! Ad un certo punto sentì una vocina alle sue spalle. Hey, hello, butterfly. What are you doing? Where are you from? La farfalla si girò di colpo e vide un'altra bellissima farfalla coloratissima.
Il suo nome era Amy. Non sapeva che questa meravigliosa farfalla l'avrebbe accompagnata nel suo viaggio di scoperta al di là della montagna e sarebbe diventata la sua famiglia. Una volta aveva sentito il topolino parlare quella bella lingua, lui era stato in città tempo prima. La farfalla allora, ancora a bruco, in compagnia del topolino, aveva imparato qualche parola. I'm seeing the beauty of the world. I come from down there. I want to see the world behind the mountain. La farfalla Amy sorrise ed era contentissima di aver trovato un'amica. Decise di farle conoscere tutti i prati fioriti al di là della montagna. Come with me. I'll show you all I know. Let me introduce the flowers that live here. La farfalla lì era contentissima, amava tanto i prati e i fiori di tutti i colori. Oh yes, I love flowers and all the colors. Prima presentò a Lia il prato bianco. Il prato bianco delle margherite. Look, this is the white land with white flowers. These are daisies. Daisies, they are beautiful. Poi presentò a Lia quello rosso, il prato rosso delle rose. And this is the red land with red flowers, roses and tulips. Wow, I love roses. Poi presentò Lia lo giallo, tra giallo e il girasole. This is the yellow land with yellow flowers, sunflowers. Sunflowers, they are my favorite. La farfalla Lia non poteva credere ai suoi occhi. Al di là della montagna c'erano prati coloratissimi, bianchi, rossi, gialli. Non solo non si era arresa e aveva creduto nel suo sogno di raggiungere la montagna, ma stava anche conoscendo posti bellissimi e instaurando legami profondi. Forse per questo non bisogna mai arrendersi, perché al di là della montagna ci aspettano posti bellissimi. I am happy I found a friend who showed me all the beautiful land. I am happy I have met you, dear friend, and go with you all over the world. Thank you so much. Le farfalle continuarono a visitare insieme tutti i prati del mondo. Lia aveva finalmente trovato un'amica che, come lei, aveva tanti sogni da realizzare e non si arrendeva mai. Insieme, bimbi, si è più forti.